Silvano! Ciao! Buongiorno Alfa! Sì, Simon, tu vuoi sempre troppe coccole però, Simon. Alfa? Che bel micio che è Alfa. Alfa? Alfa? Alfietto? Ah, che sciollo. Ciao, piccola. E chi c'è là dietro? Mi dai Wally? Wally? Ciao! Benvenuti in questo nuovo weekly vlog. E avete visto i gatti finalmente? Io sono molto stanca questa settimana perché la scorsa settimana che non ho vloggato ho avuto una settimana veramente molto intensa e quindi sono abbastanza stanchina. Ho l'herpes perché la scorsa settimana ho preso l'influenza, sono andata avanti a tachipirina, non potevo stare a casa, ovviamente essendo la settimana più intensa non potevo stare a casa e ho ancora un po' di catarro, sto prendendo comunque le robe apposta e quindi diciamo che mi sta più o meno passando, ma servirà ancora del tempo. Dal dentista lunedì scorso ho semplicemente iniziato a devitalizzare un dente, non ho tolto i denti e mercoledì questo, quindi dopodomani, andrò a fare la seconda seduta, quindi la seconda medicazione, penso sia anche l'ultima e ovviamente di qua non posso masticare perché mi fa male quel dente, ma vabbè, non importa. Comunque questo è quanto. Ho cambiato piercing, ho messo la stellina con lo strass giusto per cambiare, ero stufa di vedere la pallina e quindi ho messo questo e basta. Niente, i capelli sono i soliti, ci sarà un cambiamento anche per quanto riguarda i capelli e adesso qui ho tutti i gatti, quindi sono tutti contenti perché sono di fuori con loro e basta. Adesso andiamo, sì, Alfa, arrivo, vado su e non è ora di mangiare perché si mangia più tardi e di solito finisco giusta, però vado già su a casa. Dash? Ciao Dash. Alfa, vieni, su, su, bravissimo. Fufi, Fufi. Andiamo? Vieni, Fafietto. Oh, buongiorno Gastone. Buongiorno, ciao amore. Oh, ciao gatone. Cosa stanno facendo? Che belli! Ciao Ali. Sono a casa, oggi è martedì, ho la mia solita emicrania causata dal vento perché c'è un tantissimo vento. Mi ha appena suonato il campanello e mi è arrivata la pappa dei gatti che avevo ordinato, infatti Panna è già padrona della scatola. Devo cambiare lenzuola e devo lavare il mio grembiule del lavoro, quindi infatti oggi non ho neanche fatto il letto, ho solo tirato su le coperte e basta perché devo appunto cambiare lenzuola. I gatti sono in pace con loro stessi. Ecco, quello è perfetto. Gliel'ho ricomprato. Pepe ha il cuscinetto alla valeriana e Panna anche. Quindi loro sono tranquilli adesso, hanno tutto quello che gli serve. Vero Pepe? Sì, decisamente. Pazzo. Panna anche pazza. Oltre a quelle cose là ho preso i soliti croccantini e solita pappa.
ora di cena e sto preparando, aspettate che accendo anche questa, ecco, sono meno un quarto alle 7. Intanto sto scongelando una svizzera per Franz e nel frattempo sto facendo la verdura, che è verdura mista, quella surgelata, quella che è da condire eccetera, quindi adesso sto facendo quella e a me invece vellutata di zucche e carote. E basta, anche quella si sta preparando e ho registrato 2 video, scopriamo le creazioni in resina. Cioè sembra una bomba questo microonde ogni volta, però devo fare, ok, l'ho rimesso a andare. Ecco, l'unica cosa che devo fare è tirar giù quella roba stesa perché devo piegarla e oggi mi sono lavata le lenzuola. Ah beh, ve l'ho detto che lo facevo, vero? Non mi ricordo. E ho lavato il grembiule del lavoro perché era lurido e niente, quindi questo è quanto. Adesso preparo la tavola e noi ci vediamo domani con un altro vlog. Buongiorno, oggi è mercoledì, mi sto preparando, adesso devo fare i capelli e l'herpes continua ad aprirsi. Mi sono vestita un po' particolare, adesso ve lo faccio vedere come mi sono vestita. Ecco, quindi ho questa maglia. Qua ci metto una sciarpa, aspettate, metterò questa sciarpa qui. Poi ho questa appunto maglia che è lunga fino ai pantaloncini corti. Sotto ho una maglietta semplice di cotone, una canottiera che è un po' più lunga, i pantaloni, i jeans, questi qua, che mi vanno giusti giusti perché mi sono gonfiata e mi vanno veramente giusti giusti. E niente, calze nere coprenti, non mi sembra il caso di mettere quelle più trasparenti perché comunque non è caldissimo, ecco. E poi ho gli stivaletti, questi qua che avevate già visto, forse, non lo so, comunque sono questi qua. Un outfit decisamente diverso dai soliti, ma oggi volevo cambiare, volevo vestirmi bene per andare dal dentista perché mi vesto sempre male, arrivo lì sempre un po' vestita a caso e quindi niente. Mi è un po' grande questa qui, ma non importa, noi facciamo finta che mi vada bene e la voglio usare questa roba, quindi va benissimo. Ecco fatto, sono pronta e ho cambiato maglia sotto, ho messo quella rosa, che non l'avete già vista altre volte, ho messo questa qui rosa, è sempre fina, però è un po' più lunga rispetto a quella bianca, perché quella bianca veniva proprio su e quindi io odio le maglie che poi salgono. E quindi niente, sono preparata e Pepe qua al sole, per terra, non so se si vede qua, vabbè, c'è troppo sole, che bello che è caldissimo. Mi porto dietro anche il giaccone, per sicurezza, però si sta bene, vestiti così si sta bene per il momento. Ah, ieri ho messo anche lo smalto che però non vi ho fatto vedere ed è questo qui. Questo qua Very Berry si chiama e niente, è questo qua di Lidl. Qui è l'anello che mi era arrivato in regalo con l'acquisto delle Yankee Candle, delle Jewel Candle che ho regalato per Natale. Questa è mia mamma, è arrivata, si va a girare. Pepe, vieni dentro, devo andare, andiamo dentro Pepe. Ecco, quindi è arrivata mia mamma, io sono pronta, chiudo la borsa e ci vediamo dopo. Sono tornata a casa, è tardissimo, sono quasi le 10. Purtroppo durante la strada del ritorno ci siamo fermati in vari negozi e abbiamo trovato un incidente mortale, un frontale hanno fatto. E siamo rimasti incolonnati un'ora e poi alla fine un carabiniere ci ha fatto deviare per un'altra strada. E quindi questo è quanto. E probabilmente uno era in sorpasso, non si sa, insomma, ancora, è ancora tutto da vedere. Stavano ancora facendo i rilievi mezz'ora fa, per cui non so. E niente, quindi
c'è stato questo incidente. E niente, dal dentista, non so, ma questa terapia canalare è stata eterna, non ho ancora finito. Il prossimo appuntamento però ce l'ho molto più in là, per fortuna, però per sfortuna, perché non posso assolutamente masticare niente di qua. Non posso assolutamente, perché c'è il rischio che il dente si spacchi, e quindi buona fortuna a me. Io vi do la buonanotte, cioè la buonanotte per me, e vado, mi strucco, e vado a dormire. No, devo mettere via la spesa prima. E quindi ci vediamo nella giornata di domani. E salve! Poretto! E va bene, ci vediamo nella giornata di domani. Ciao! Ta-dam! Ciao a tutti, ho i nuovi capelli, li ho appena asciugati, quindi non sono messi bene perché dovrei mettere la lacca. Ho cambiato colore, solo che mi sembro mortisia con questo colore, non mi piace particolarmente, pensavo venisse meglio, e pensavo stesse meglio in realtà, ed è questo colore che ho preso ieri, colorista della L'Oreal, e questo qua in realtà esiste in altre colorazioni, e le prossime volte ne prenderò di altri, cioè lo prenderò di altri colori, un altro colore prenderò, insomma, perché questo me lo aspettavo che stesse meglio su di me. Voi lo vedete un attimino più fucsia, però io lo vedo proprio viola, e i miei capelli biondi hanno preso questo colore e sono diventati un biondo scuro. Probabilmente hanno dei riflessi viola che io non vedo, perché comunque non c'è il sole, e quindi sarebbe da guardarli col sole i capelli. E insieme a questa tinta qua, che è un colore, non è una tinta di quelle che si mischiano eccetera, è proprio il tubetto di colore, ed è questo qua. Insieme a questo ci ho messo anche il fucsia che usavo di solito, e quindi è venuto fuori questo mix non troppo viola, e il fucsia è questo qua solito, quindi questo è quanto. Io sono rimasta un pochino quando ho visto il colore, ma pensavo che su di me stesse meglio, invece no, già sono bianchiccia io, mi spegne ancora di più secondo me. Non ho mai avuto il coraggio di fare colori del genere. Ad esempio c'è il nero con riflessi blu che adoro, però ho paura di farlo perché il nero è tosto poi da togliere. Già il viola mi sa che sarà difficile. Vabbè. Comunque niente, questo è l'aggiornamento per quanto riguarda oggi, giovedì 9 di marzo. Se posso consigliarvi un cibo spazzatura molto buono che secondo me vale la pena comprare, questo, i Tuk Crisp sale marino. È pomeriggio, io ho la finestra aperta perché non sapete cos'è successo. Adesso io lo dico. Stamattina alle 3 mi sono svegliata, ero bagnata da qua fino giù alla più proprio giù della vita, ero tutta bagnata. Di conseguenza ma non sapevo il perché ero così. E in pratica io la sera, prima di andare a letto, mi faccio la boule, la borsa dell'acqua calda, ecco, per dirla in italiano, e si è rotta. Usandola spesso, si è usurata, si è rovinata, e niente, quindi io mi sono ritrovata tutta bagnata, quindi mi sono cambiata a quell'ora là, poi mi sono cambiata in fretta, perché comunque non è caldo in casa di notte, e niente, la boule l'ho portata in bagno, e però ho bagnato le coperte, il materasso, avevo qua la boule di fianco, per quello si è bagnato tutto lì, ma devo dire che insomma le lenzuola le ho asciugate perché le ho messe di là sul forno, e è andata così, cioè non mi è mai successa una cosa del genere, sono rimasta male perché boh, ho detto cosa ho fatto, cioè a quell'ora là non capivo cos'era successo. E vabbè, niente, stanotte mi è successa sta cosa, quindi ho letto tutto disfatto proprio per questo motivo. Ho appena lavato tutti i piatti, ho pulito i mobili esternamente perché erano un disastro essendo bianchi e lucidi. Voglio registrare 2 video, quindi mi metto all'opera.
Ho lavato i capelli e si sono già sbiaditi, cioè guardate che colore è diventato adesso, è già più chiaro. Cioè veramente ho perso tantissimo colore facendo lo shampoo, veramente tanto tanto colore. Vi auguro un buon pomeriggio per questa domenica e basta. Ci vediamo la prossima settimana. Ciao!